Un alfo assassino? Alessandro! Il mio padrone vuole che tu lo sai. Invece alla tua amica elfa, strapperò testa e mani come tuo velo. Brava a scappare. Ti travolgerò. Io vi strapperò la pelle di dorsi. Io vi strapperò la pelle di dorsi. Non ci stai. Io vi strapperò la pelle di dorsi. Non ci stai. Non ci stai. Non ci stai. Non ci stai. Tu mi fai umano. Non ci stai. l'agganciatore, leggerito. Ho abbattuto bestie milioni di te. Che forti, veloci e intelligenti. Che forti, veloci. Te forti, veloci veloci. Bele, veloci. La mia sofferenza finisce, la tua sta iniziando ora. Dovevi concedermi tua figlia quando l'ho chiesta. Perché torni sana e salva. Ti prego, ti prego, non farlo. Uccidimi e scatenerai una guerra. Siamo già in guerra! Aschina! Sì, sì, sì. Mio signore. Tu... come hai potuto? Tu sei rimasto al fianco di Sauron quando ha dato ai re gli anelli che li hanno condannati! Gli anelli dovevano portare ordine. Sauron mi ha ingannato, ha ingannato tutti. E pur sapendo tutto questo... Comunque... tu hai creato un altro anello. Abbiamo creato un anello. Perché avresti preso il mio martello? Non stiamo comandando nobili uomini, ma orchi selvaggi. Ed è con questo esercito che noi sventeremo i piani di Sauron. Ogni piano. A qualunque costo. Un draco sarebbe stato perfetto. Un draco sarebbe stato perfetto.